un pezzo cazzuto eh è stupido anche questo cazzo poi è sporto non ti fidi a dargli perché vedi cazzo vedi? fanculo starda e allora a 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